Ah merda, ho lasciato Mario Sunshine, scusatemi Che imbarazzo, che imbarazzo con la musichina, tutto a deprimente qua Ci svegliamo in un luogo L'audio è effettivamente più altino adesso Ma che cazzo di veicolo stavo viaggiando, scusami No, perdonami Allora, ci siamo schiantati contro l'albero, è ok Però perché non posso tornare indietro perché è caduto un altro albero? Ma quindi questo è un gioco ambientato nel passato Dove sono? Dai, dai, che c'ha? Un momento di sbarimento Così vicino, magari c'è qualcuno che mi può aiutare Addirittore riesco a tradurre Sognatevi che mi metta a leggere dei foglietti lunghi pieni di lore Però questo lo posso tradurre Oh no C'è qualcuno, no, c'è qualcuno alla finestra, ci aiuta Magari chiama l'ambulanza, qualcuno Mi sono schiantato con il mio macinino Che sfocattino Eh, eh, e cade No? Non vedo una sega Figa, il caricamento è una merda Guarda quanto gioco di bassa lega sembra questo caricamento qui Siamo davanti a un... Non posso muovere il mouse, niente I wonder why Ah, eh, niente Peter, dobbiamo levarci dal coglioni Velocemente anche No Come sono arrivato qui? Mi ricordo che c'è stato un incidente E questa casa E poi non sono riuscito a leggere Perché mi ha tolto tutto Tab magari, la I Aha, ok Vabbè Siamo arrivati fino a qui Perché ho dormito su questo... Mamma mia Allora, per me il vero horror Non è tanto avere i mostri in casa Ma avere lo sporco sui muri Con la carta da parati Con gli insetti che si infila Mamma mia Il legno marcio Con tutte le tarmi Ma... La muffa Mi faccio mangiare dal mostro piuttosto Ovviamente è uno di quei giochi con gli armadi Perché vanno tanto di mo... Ho i piedi! Il nostro protagonista ha un corpo C'ha i piedi di Pippo E cammina in maniera un po' strana Però c'ha il co... Goti Dai, guarda per terra Guarda i piedi piuttosto Bella questa foto Mi piace Anche il dipinto non è male Adesso le bambole di bambini qui Premi e... È bella merda Io non ci voglio passare lì Non ci passo Vado al buio piuttosto C'è un sacco Un sacco di sangue La chiave nella... Nella libreria Questa è una libreria secondo voi? No È infatti Ma no! Che schifo! Ma fatti mangiare dei mostri piuttosto Mi serve la chiave Ah, la chiave di questo, ok Scusami Mi dicevo che è un oggetto Una forcipe E la forbice che serve? Una forbice serve Se è arrivata a tagliare la carta Non sbircio È chiusa Buono sapersi E non ci vuole andare Perché c'ha ragione Che è buio lì Quindi prendo una... Lanternina Boh, il gioco è finito Bello Mi è... Mi è piaciuto... Mi è piaciuto molto Questo titolo Purtroppo non si può andare avanti Perché... Cioè... Non si può Buio Quindi non vuole andare Noi ci vediamo domani mattina Con Super Mario Sunshine La libreria con la chi? Dov'è? Quale library? Where is the library? Guarda lo specchio L'ho visto lo specchio Esplora Eh... Non è che si possa fare Certo che sono un fifone Sarò anche un fifone Eh... Ma non so dove cazzo Devo andare C'è fatto di qua Ed è buio Io prenderei questa luce qui Che è magia Perché C'è anche il temporale Lì dentro A quanto pare L'unica cosa che mi fa Prendere questa Ma mi serve la chiave A questa? Scusate I wonder Wow I wonder Why Yesterday I do Con la E Perché Gioco tutta un'altra missione adesso Cazzi dentro Le montri Lì c'è qualcosa Di qualcosa Di estremamente fico Voglio toccarlo Però ho paura Che se vado giù di qua Mi spezzo tutte le osa Che ho Aha Una palla Faccio open Ma non abbiamo la chiave Eh La chiave Si trova in libreria Ma non quella chiave Ma ci abbiamo pure l'ombra Io sento camminare comunque È la palla Un bambino misterioso La libreria Tranquilli Tranquilli Non c'è nessuna chiave Mi hanno dato una barchetta di carta Ah no Un foglietto Con scritto Giochiamo Ah No mi aspettavo già il pescherone Posso farla ripartire Mi piaceva Mi fico nella vasca Tocco e mi ciuccia Tocco e mi ciuccia Mi ciuccia Ah Non mi puoi far paura Se sono un passo avanti a te E soprattutto se hai dei pixel Al posto delle mani Ma che merda Ma perdonami Un pezzo di carta Essere così esteticamente brutto Rispetto a tutto il resto È plastica Guarda che brutto Che schifezza Manca un texto Manca tutto È un foglio Importante Non forghettare Chiudere le scale Le scale della porta di dietro E lasciare la chiave Nell'utility room PS I bambini Non possono giocare in cucina Ci sta Utility room Lo sgabuzzino Grazie perché non avevo idea Non sto scherzando Non avevo idea Scusami Ho premuto il tasto F Pensavo di poter spegnere la torcia Invece mi ha tirato fuori questo tomo Con la T la torcia Giustamente Però c'è di positivo Che qui non ci sono le batterie Della telecamera E non c'è neanche l'olio per la torcia Qui scoppieta tutto Che faccio? Riparo? Ma aspetta Però noi stiamo tornando indietro Senza avere nulla Sostanzialmente Non abbiamo ottenuto nulla Per me dovevamo recuperare la chiave Dalla libreria Le mie infermieri Mi hanno sentito urlare Ho chiamato il dottor Morgan Dopo l'incidente Ho detto che causano allucinazioni Ma sì Sti cazzi Sti mazzi Ma in realtà Noi sappiamo che è tutto vero Sì sì Va bene Le solite robe Non nel caso c'è la libreria Ma la biblioteca Avete ragione pure voi La tizzatoio vicino al camino Sto andando Alla tizzatoio Effettivamente c'era anche una mano demonieca là Come abbiamo fatto a non vederlo? Siamo stronzi? Voi siete stronzi Ah come in Ah ma è proprio una lettera mi ha mandato Una raccomandata La chiave Ma che storia Io penso fosse quello di prima Che ho scritto Let's play Ah no Era per farmi capire Non c'è nessuno Hanno passato sotto la porta Ma non c'è nessuno Mago vero Il fantasma è finito nel cesso? Ah c'era un buco Spostiamo questo Il push non era uscito prima E non me l'hanno fatto uscire Perché prima dovevo notare il buco A me già sta cosa sta sui coglioni Perché se io noto che una cosa può essere toccata Spostata E tu mi cock blocchi In questa maniera qui Mi girano i coglioni Due Che cazzo è successo? Ah Adesso è a posto Però tanto non ci passiamo da questo buco qui Eh devo muovere il mouse Dentro il cazzillo Sì Eeeh Sarà questa? Boh Su giù Su giù Vai Giù Avrei dovuto fare uno stroppol Su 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 Vado su Eh non c'è niente Su Però tanto adesso se noto un buchetto Vicino ad un muro Posso poi aprire il coso Quindi andiamo giù Potevate dirmi giù Avremmo perso meno tempo Se è un puzzle game non un horror Sì ma arriverà Senti Ci sarà questa figura Che sarà sì il bambino Ma poi in realtà Ci sarà anche una figura più anziana Più grande Perché i vecchi fanno più paura Dei bambini Se un bambino ti corre dietro Non ti fa tanta paura Se ti corre dietro Un anziano ti preoccupi Avete mai pensato questa cosa qui? A voi fa paura un bambino Che vi corre addosso? Ma è un bambino Gli tiri un calcio Muore Perché un vecchio? Perché tutto Ce la faccia tutta Fantasmosa Qui hanno apparecchiato Male Ma hanno apparecchiato Qui hanno Chiuso la porta Male ma l'hanno chiusa Qui si apre Bellissimo Posso attiv... Ah c'è il fuoco acceso? Ok c'è della musica di tensione Attenzione No Ah è una bambina Adesso si gira Mi spauracchia Ah no È fantasmagorica È dietro di me Non è dietro di me Cazzo ma ci abbiamo ancora 20 minuti da fare qua Ma non far congetture Ma che cazzo te ne frega te Vedo che si può premere Ma non me lo fa fare Dai Ma che mani sono? Sono horror Ah carina Un citazione a Resident Evil Un daguerrotipo Allora qui c'è la treccania aperta Foto sbiadite Lucchetti Oh che due coglioni Ficca Ci vuole una scrivagnola Eeeh Chi è? Vecchio Avete visto? I vecchi fanno paura Non i bambini Ecco il bambino Corro dietro il bambino Grazie carissima E dove vado qua? Mi inculo Cogliona Dov'è? Di qui? Eh Ve l'ho detto Che i vecchi fanno paura Ma qui è un vicolo cieco Oh no Ed ecco che il terrore sfanisce E' sparito Vedi è diventato stupido Ciao carissima Animazione di merda Ma poi guarda Ma si metta qualcosa di diverso Adosso da una tua Ah lei mi indicava l'armadio Ma c'ha ragione C'ha ragione la signorina Chiedo venia Questo essere ti spezza il collo Con una mano E' fortissimo Cioè era un mostro Ma è una vecchia Hai visto che era una vecchia? I bambini non fanno paura Infatti i bambini sono i buoni Di questo gioco Perché sono gestibili E non fanno paura i bambini Sono piccoli Pacioccosi C'ha la faccia tutta cicciotta Eh Prendi questo Perché? Lo stiamo facendo? Non posso fare niente Devo continuare a girarlo? Non posso uscire No Cioè sì C'è il menu Ma sto sbagliando Non ho capito Che è successo? No Sì posso raccogliere qui Oh take Ok Aha Una stanza Niente Trani i suoni vengono dall'armadio Pinga Ah ecco qua Push Ah era dietro l'armadio Che si sentiva rumore Oh no She's coming Arriva la vecchia E che faccio? E che faccio? E niente Ah c'è un armadio lì No La vecchia Io mi infilo Tiè Oh no Mamma mia Il suono è terribile Mia nonna col mestolo Fa più paura Sì Caro diario Non capisco Cosa sta succedendo In questa casa Ma beh Ma tenteli per te Sti commenti Ma chi se ne frega Guarda te questo E' arrivato lui E' arrivato Cosa c'era qui? Di chiodi piantati male Che dettaglio Eh? Mica li trovi in tutti i giochi Questi A me sembra una libreria Comunque Ci sarà la chiave? Ma no Per forza Mi ha fatto venire fino a qui Non può essere inutile C'è un orologio a pendolo Piccolissimo Ma io come faccio Non Perdonami È un libro Togli via È un libro incredibile Con anche la merda sopra Come faccio Come faccio a non vederle Queste cose qui Ho visto questi E non ho visto Guarda che questo qui È un problema Chi è? Ah Accendo la torcia Trova? Devo trovare L'altra parte della foto Sì C'è una signora Che dice Not bad Alla Obama Ci penso io Sarà qui intorno Questa fantomatica foto Ah Eccola qua Ma non c'era prima Dai Non c'era prima Fastidioso Ah e ne manca ancora però È diventata una caccia Al tesoro Per stronzi Dove Ed ecco spiegato Cosa servivano i chiodi Ma come fa la gente a dire Che va bene questa cosa qui È una merda Perché non è così Che funzionano i giochi Ad indizi Non è che l'indizio Le cose compaiono Dopo Che ho avuto l'indizio No Le trovo man mano Oppure me le rendi più difficili Mi metti un int Che poi mi porta A scovare Dove sono le parti Dell'indizio Ah La vecchia È impiccata Ma qui è chiuso Allucchettato Il libro è rimasto merdoso Ma non lo posso toccare Ero dimenticato Che mi ha raccolto Questo coso qui Però è carino Dai Nella sua merda Ci sta Dovrebbe durare tre orette Ruota la lampada Cinque Orario Tre anti orario E sei Orario di nuovo Ah ma c'era il disegno C'è qualcuno che sta facendo La cacca durissima Ma Ma Eh Questo fa paura Non il mostro Mi sono rotto un braccio E me lo aspettavo tantissimo Tra l'altro Qual è uno Secondo piano corridoio Sarà questo Secondo piano Siamo al secondo piano Ma siamo scemi Ma guarda te Sta gente maleducata E che cos'è Usa il monocolo Non ce l'ho E appeso lì accanto Ah questo sarebbe un monocolo Ma sembrava la sostituzione Della catenina Per tirare lo sciacquone No Non sto mica capendo Come funziona Cammina dritto Gira a destra E poi va a sinistra Non ho mica capito Gira a destra E poi a sinistra Qua Eh Che abbiamo capito Niente Posso prendere spazio Fai quattro passi Gira a destra Fai due passi E a sinistra Trovi quello che devi trovare Uno Due Tre In tre passi Ce l'abbiamo fatta Quindi no Aspetta un attimo Sto facendo la live Sì ho quasi fatto Seduto Dice a destra E comunque Non andiamo da nessuna parte Buonasera Sono tuo padre Posso aiutare Non ricordo di avere un padre Sei l'unico Che ci può liberare La mia anima In questo pupazzo È necessario Che trovi Le parti di questo pupazzo Per rimuovere La maledizione Dove le trovo La mappa Sono diventato Un amico di un pupazzo E nostro amico Pure ci vuole Trarre in inganno Sì che poi Non ho capito Devo usare sempre La R Vabbè Sarà un problema Dell'io futuro Dice a studio grazie a tutti